Non te lo perdi, ti si spessa le gambe, ti si stronca la testa Ehi, non lo stai, non lo stai Quel cazzo è stato Secondo me ci hanno messo Sì, però è due ore e lì si dice, c'è qualcosa, se avessero buttato un po' d'acqua Poi ti chiediamo in centro, in realtà stai tirando bene Occhiali, occhiali, occhiali Vai bravo Andrea, dai Bravo, va bene, vai ragazzi